Vieni, tu Dio che ami il mondo. Vieni nei tuoi profetti, che non lasciano in pace il tuo popolo. Vieni in tutti gli esseri umani, che amano e che cercano la pace. Vieni in Gesù Cristo, che guarisci le ferite e fa rivivere ogni cosa. Vieni, Dio nostro, che fa di questo mondo la tua dimora. Amen.